ora signorina tofina è contenta di essere al mare tu sei contento andiamo dai piano senza ammazzarvi andiamo andiamo ah che contenti sei contenta tofì andiamo dai andiamo mamma che bello che bello natalino non buttarti in acqua eh fai il bravo eh che non ho come asciugarti poi monello guarda che bello guarda che bello il mare wow vieni nat bravo ti ho visto che si stavi andando eh vieni tofina andiamo dai dai corri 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 e questa è l'ultima serata di svago eh tofì eh domani concentrati eh domani dobbiamo essere concentrati concentratissimi sei concentrata tofì no oggi no oggi svago eh pronti partenza attenti via scappa scappa eh ma mancano tutti gli altri per fare scappa scappa veloce veloce andiamo dai facciamo due passi tofina stai riposando eh stai riposando tofina aspetta che tiriamo fuori Natalino qua vieni Natalino piano che cadi oi bevi tofina la regione qui la regione siano riposando e chi Chinese la regina qua la regina no no seduta ti stacco la coda adesso guarda che si arrabia si Si arrabbia, si arrabbia, si arrabbia, si arrabbia, si arrabbia. Cosa c'è Tufina? Cosa c'è? C'è arrabbiata anche tu con me? Non l'ho fatta apposta a fare l'eliminato Tufina. Non l'ho fatta apposta. Abbiamo sbagliato. Ho sbagliato io? Sì? Mi perdoni? Vieni qua Natalino. No, vai giù Tufina, vai giù. Natalino? Ciao? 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 Questa culonia? C'è un culonia? Destaque la cosa, ora che destaque la cosa.